Anche questa sera in regione grande musica, quella che è attesa. I Litfiba saranno infatti al Festival di Maiano alle 21:30. Presenteranno dunque i brani del loro ultimo disco, Utopia, già disco d'oro, e le canzoni di oltre 35 anni di carriera. E a Pordenone i Morciba si esibiranno alle 23 al Blues Festival. Si ritrova così la band dopo un lungo periodo di divisione. Torniamo però agli eventi di ieri sera. Si è esibita nel suo Friuli Ludovica Comello, cantante, attrice e conduttrice televisiva. È stata lei la protagonista del Concert for Life di Auxilia al Castello di Udine. Antonio Di Bartolomeo. A 27 anni Ludovica Comello ha già un curriculum di tutto rispetto. Cantante, attrice e conduttrice televisiva, ha alle sue spalle diverse esperienze, a cominciare dalla telenovela argentina Violetta, che l'ha lanciata di fronte a un pubblico internazionale nel 2013. Da lì la sua strada è stata tutta in discesa, si è fatta conoscere in Italia sempre più anche grazie alla conduzione di 2 programmi televisivi e alla partecipazione a un film e all'ultimo Sanremo. Legatissima alla sua San Daniele ed emozionata per l'esibizione in casa al Castello di Udine, Ludovica ha messo in campo tutta la sua energia al 6° Concert for Life della Fondazione Auxilia, iniziativa benefica per aiutare le attività umanitarie realizzate nei paesi in via di sviluppo, come quella in Sri Lanka. Aiutiamo i ragazzi soldato dello Sri Lanka ad avere un futuro il più normale possibile. Cerchiamo di garantirgli un'istruzione, una formazione professionale, insomma di garantirgli un'adolescenza e una vita il più serena possibile, quindi direi che l'importanza è massima. Per il suo futuro Ludovica lascia le porte aperte sia alla musica sia allo spettacolo televisivo e cinematografico. Chi lo sa, a me piace saltare un po' da una parte all'altra, così non mi annoio mai, questo è sicuro, quindi non te lo so dire, cercherò di portare avanti un po' tutto come sto facendo adesso, perché per me è un modo per non annoiarmi mai, ripeto, per reinventarmi continuamente e mi diverto tantissimo.